Era andato alla ricerca del silenzio. Silenzio. Perché non c'era espressione di emozione o di sentimento, non c'era discorso, parola, voce che avesse più un senso per lui o che riuscisse ancora a sopportare. Tutto inganno, prevaricazione, spettacolo. Tutto un grande e inutile chiasso. E non c'era rumore di macchina o altro artificio tecnico che non gli richiamasse la voce soffocata dell'uomo, sconfitto dalle sue macchine nel gran frastuono del mondo, eppure tanto sordo e arrogante. Così che partì per cercare il silenzio. Ma il rumore era dovunque, costante, invadente, finché un giorno non giunse a Abitanti, un paese strano a dirsi che era stato abbandonato da tutti i suoi abitanti uno per uno. E lì finalmente lo sentì. Silenzio. Tutto era silenzio. Abitanti, era muto. Si mise allora all'ascolto dell'unica voce che parlava al di là del silenzio, la voce della natura. E pensò che nulla avrebbe contaminato mai più quelle pietre. Stabilì allora che quello era il suo regno, lì, nel silenzio,
lontano dal rumore che gli uomini fanno nel loro inutile fare e disfare. Giorno dopo giorno ascoltavo il torrente e gli alberi e il vento e la luce, e quei suoni divennero voci e quelle voci lo chiamavano principe. Principe di abitanti, gli pareva dicessero, qui dove il mondo è fatto di vento e di pietra, tu hai trovato te stesso. E il principe non volle più muoversi dal suo castello di sassi. Se ne stava là chiuso e pensava. Pensava a se stesso ai confini del mondo e pensava alla pace che sentiva nel cuore, pensava al mondo che aveva lasciato, al suo rumore costante, e si sentiva leggero come un pensiero. Principe, principe, ripeteva a se stesso, sei limpido, puro e senza più affanni. Venne un giorno che il silenzio divorò ogni cosa. Accadde così, tutto d'un colpo. Non più un canto d'uccello, non un soffio tra i rami, non più il salto dell'acqua tra i sassi, tutto si congelò come in un manto di ghiaccio. E il silenzio si fece assoluto. Fu così che il silenzio regnò, regnò con ferocia. E divenne assordante. Sentì allora che non c'era più nulla, c'era il vuoto, e lui al centro del vuoto. Restava soltanto il pensiero, che nel silenzio diceva pensieri al silenzio, e ogni pensiero divenne una pietra, e ogni pietra era nera e cattiva come un pensiero senza radici. Fu così che, pensando soltanto a se stesso, il principe divenne un mucchio di pietre e il silenzio la sua gabbia di pietra. E allora il principe volle morire, perché la morte era meglio.
No, non può finire così questa storia. C'era, oltre le cime dei rami, un bel paese disteso sulla collina. Nel silenzio sembrava dormisse. Era bello, gentile. Era come una giovane donna vestita di fiori e di luce. Come il principe riuscì a rendersi conto che esisteva qualcuno al di là dei suoi muri di pietra che fremeva di vita nel sonno, nessuno sa dire. Forse è così che succede nei sogni. Dormiva bellissima, quella giovane donna. Dormiva come una principessa distesa su cuscini di boschi. Lui la guardò. Era dolce, splendente, un cristallo d'acqua di fonte. Pensò fosse vittima anch'essa di un sortilegio malvagio e si sentì responsabile. Nel destino di lei vide il suo stesso destino, nel sonno di lei sentì la sua colpa. E allora cercò di parlarle, ma non aveva più voce. Bella principessa che dormi sulla collina, perché sei costretta a tacere? Guardami, guardami, dimmi il tuo nome. Ma il silenzio è disteso su tutto e le parole escono mute. Devo parlare perché apra i suoi occhi, perché torni alla vita. Ma giace la principessa, chiusa nell'incantesimo che la tiene nel grembo, e nessuna parola sa rompere il suo grande silenzio. Allora Abitanti ritrova il coraggio e decide che vuole lottare contro il silenzio. Prova! Ma il silenzio non lascia speranza. Ed un tratto capisce che c'è una parola soltanto che potrà aprire il castello del re del silenzio, liberando i suoni che son chiusi lì dentro. Una parola che non sa come dire. Sentitosi minacciato, il re del silenzio manda i suoi uomini. Andate, perché continui a tacere ogni cosa per sempre e che trionfi il mio regno. E allora fu guerra tra il principe solo e i cattivissimi guardiani del re del silenzio. E la guerra fu terribile. E il principe triste soccombeva all'urto tremendo dei soldati del silenzio e sembrava non potesse far altro che ritirarsi per sempre nel silenzio che aveva prosciugato ogni cosa. Ma la principessa era lì ed era più bella della rugiada. No, non poteva lasciarla nelle mani dei guardiani del re. E allora Abitanti la guardò un'altra volta e seppe d'un tratto qual era la parola da dire. Anzi, arrivò da sola, venne da dentro, gli fece un male tremendo, mandò tutto in frantumi, ma uscì e la disse. E quella parola ruppe il silenzio, risuonò dappertutto e scosse ogni cosa. Uff.
fu così che il re del silenzio dovette fuggire. La principessa aprì allora i suoi occhi ridenti e guardò il principe con lo sguardo pieno di sole. «Sono la principessa Topolò e tu mi hai ridato la vita, principe valoroso!» «Topolò, che bellissimo nome!» disse abitanti abbassando lo sguardo. Si dice che a sconfiggere il re del silenzio sia stata la parola amore. Amore, la più comune delle parole, e chissà quante volte l'avete detta per dire. Ecco, ora Topolò e abitanti possono vivere per sempre felici e contenti. Ma intanto ritorna il rumore del mondo.